diritto su vita. E nel 1409, nel mio città, non c'è stava niente. Nu giorno arrivai in questa città un signore ricco assai, Antonio Penne, segretario del re e Napoli, Vladislao. Nostro giovinotto però, si sentiva solo in una città straniera e chiedeva trovare una compagnia. E così quando conoscette una bella figliola, che tanto che era bella, teneva un sacco ci fasi matta, se un caponetta morisse e sa voleva ci usare. Ma sta vogliona, che come si chiamava? Sai che non mi ricordo se era figlio. Ma buon, già ricordiamo come si chiamava. Mi marito in 1409, chi se ricorda? Sapevo fatte sue. E così a tutto l'uomo che la volevano, essa ci chiedeva un grande regalo, grosso assai. E spesso sti poverielli avevano a rinunciare a quella bella pezza figliola. Pure Antonio Penne si presentai. E come a tutto lato ci mettette innanzi tutte le ricchezze che ci aveva. Ma vogliono niente, sa, niente. Non era mai contento. E chiamalo scemo. Fino a che però a Guaglione ci facette una proposta curiosa assai. Allora, essa accettava suo marito solo se rinda questa piazza. Rinda nantata sulla menta, essa ci faceva costruire un palazzo bello grosso e coi marmo lucente. Povegna, era difficile assai e Antonio Penne non sapeva come fa. E pensa ancora, giovanetta, una brutta idea, pigliai una brutta decisione. Qui, se vogliamo l'imbazzone, ci facevo costruire un palazzo, rinda una nottata sulla mente, chissà in cambio ci aveva l'anima sua. Oriavolo contento accettai e suo facetto mettere per iscritto. Però mo venne, scusa, riuscette a mettere una piccola clausola e tutte e due firmai un contratto. Aizzato il palazzo, Oriavola si presentava e aveva solo. Ma Antonio Penna ci facette leggere che l'urito piccolo che aveva messo. Oriavola si mettette a ridere. Ah, povellona, ma tu io ho già contato tutte i chicchi e grano che tu mi hai buttato in te. Rispondette Penna, tu hai firmato? E fatto sul patto. Oriavola sturzellata, a cominciare a contare. Che l'aveva fatto? E fatto sul patto. Ma conta che riconta, non si trovava mai. Penna era impastata o grana capesce. A così le chicche si impicciavano sotto all'ogni belzebù.